Da un lato c'è la necessità di continuare a indirizzare le politiche di investimento per migliorare il sistema dei servizi e la qualità ambientale, dall'altro una sfida per i prossimi anni, ovvero la nuova normativa europea sulle acque refle urbane che impone un depuratore per ogni agglomerato urbano sopra i 1000 abitanti e non più, 2000 entro il 2035. Sono due dei temi emersi durante l'Assemblea del Consiglio di Bacino Idrico che ha visto la rielezione di Camillo De Pellegrin come presidente. Completano il comitato istituzionale il riconfermato Ezio Zuanel e il nuovo ingresso Andrea De Bortoli. Innanzitutto c'è l'inquadramento generale. Dobbiamo evitare che l'acqua si inquini, quindi dobbiamo lavorare sulla potabilità, dobbiamo intensificare gli interventi, fare un sacco di opere che sono necessarie per far sì che il servizio sia efficiente e efficace, cercando di non aumentare la tariffa, perché la tariffa chiaramente è l'elemento che ci permette di investire, cercando di decettare sempre di più contributi e finanziamenti, lavorare in sinergia col gestore, che è naturalmente la GSP, che è la società che per noi svolge queste due importanti funzioni. Nei prossimi anni, stando alla normativa europea sulle acque refle urbane, parte degli investimenti dovrà essere rivolta ai depuratori nei comuni più piccoli. L'Europa ci impone di avere sempre più attenzione e misure sempre più stringenti rispetto alla depurazione e su questo tema si apre la grande partita con GSP, degli investimenti. Sappiamo tutti che è un periodo difficile, non tanto per le risorse che magari in qualche modo arrivano pure, ma è difficile trovare imprese che lavorino, è difficile trovare anche ingegneri, la società fatica a trovare personale, quindi è tutto un insieme di cose che si insomma, ma l'impegno deve essere costante perché noi dobbiamo pensare anche alle Olimpiadi, siamo una località turistica, dobbiamo avere l'acqua pulita sempre e quindi è un biglietto da visita avere un territorio che non ha continuamente avvisi di allarme di non potabilità.